ancora musica corre tra boschi e savane si butta nei fiumi d'argento sfida le cime innevate si stende sui prati di fiori occhieggia all'imbocco di desolate spelonche si arrampica su trecce di luna colma lo spazio fra nuvole e sogni respira odorosa le linfe dei campi far risplendere ancora gli antichi domini del cuore e grida al cielo stupito la certezza di esserci rincorrila la troverai nello specchio di un'altra mente dove celebra ritorni e partenze e umidi riti che tramutano in luce